Don Andrea Pucci, parroco della parrocchia di Santa Maria Novole a Firenze, ha scelto la data di domenica 25 marzo 2018, ovvero il giorno del Capodanno fiorentino, ma soprattutto il giorno dell'Annunciazione, per inaugurare una mostra collettiva d'arte sacra che si tiene all'interno della seicentesca Compagnia dell'Assunta, dalla quale vi sto parlando in questo momento. Ovviamente accanto a me c'è Don Andrea Pucci, che i nostri telespettatori ormai ben conoscono, perché in questa poco conosciuta ma splendida sede della compagnia ormai da tempo si tengono mostre d'arte sacra, soprattutto in occasione del Natale e della Pasqua. Questa mostra è stata coordinata e organizzata da Guerriero dell'Orso, artista e promotore di tante iniziative che i nostri telespettatori hanno imparato a conoscere nel corso degli anni, soprattutto a Campi Bisenzio, dove lui vive e dove è attivo artisticamente, e Campi Bisenzio è anche la città di Don Andrea. Poi il suo destino parrocchiale l'ha portato a Novoli, ma ha mantenuto e continua a mantenere stretti legami con il territorio campigiano e con le sue realtà. Fra queste c'è anche l'associazione Sahrawi, rappresentata da Sandro Volpe, che ne è il presidente, che raccoglie fondi per sostenere la Repubblica Araba Sahrawi Democratica e soprattutto per ospitare nel periodo estivo tanti bambini che vengono qua per sfuggire anche per un breve lasso di tempo alla loro quotidianità sicuramente non tranquilla e serena, come meriterebbero tutti i bambini del mondo. Dopo questo lungo ma doveroso preambolo, passo subito la parola a Don Andrea, che vedete con grande orgoglio impugna una grande rarità, un tesoro custodito nella sua parrocchia. Sì, è una croce processionale toscana del 1140 circa, fra le tante sono custodite qui in Toscana. Questa almeno è custodita qui a Santa Maria Novoli, fa parte, credo, come oggetto della prima chiesa qui di Santa Maria Novoli, e purtroppo fu distrutta nel 1201 nell'inondazione dell'Arno, e poi ricostruita appunto in questo luogo, e poi accanto nel metà 400 questa compagnia, poi pitturata appunto nel 1608-1613, già un certo Piero Salvestrini, e presto ecco una nostra parrocchiana ci donerà anche un po' di storia di più, sta facendo la tesi su questo autore, Piero Salvestrini, mentre questa l'autore non lo sappiamo, ma è molto bella. C'è un Cristo tridimensionale nella parte antistante, nella parte dietro invece è il Cristo passionale, dove ci sono i pollici delle mani di Gesù diciamo posti in basso, e anche raffigurati il sepolcro dove Gesù fu messo in attesa della risurrezione. Ho voluto mettere questo crocifisso processionale antichissimo perché rapportato un po' alla storia del popolo Sahrawi, che l'ho chiamato popolo crocifisso, che è in attesa anche lui di una redenzione, una risurrezione, ritornare al proprio paese natale. Grazie a tutti. Chi verrà nei prossimi giorni a visitare la mostra avrà l'opportunità anche di ammirare questo crocifisso, pur essendo un pezzo rarissimo e ovviamente preziosissimo dal punto di vista artistico, sarà protetta adeguatamente e non sarà disponibile. Quando sono qui presente, sì, lo terrò presente. E lo terrai impugnato come oggi, senza lasciarlo nemmeno per un secondo. Oggi fino alle 7, poi anche 25 aprile, ma anche negli altri giorni feriali e domenicali. Ecco, se sono presente tengo... Possiamo dare gli orari e i giorni e la durata della mostra? La mostra è fino al 25 aprile, le domeniche sarà aperto dalle 16 alle 19, il sabato la mattina 10-12 e pomeriggio dalle 15:30 alle 17, partendo da sabato dopo Pasqua, e anche dal lunedì 3 aprile, i giorni feriali 15:30-17. Grazie a Don Andrea Pucci e grazie anche per averci concesso di riprendere, credo in esclusiva, siamo forse l'unica televisione che ha avuto il privilegio di proporre ai telespettatori questi straordinari affreschi seicenteschi. Come abbiamo detto in apertura di servizio, promotore e protagonista di questa mostra, Guerriero dell'Orso, accanto a lui Sandro Volpe. Visto che Don Andrea ha parlato del popolo Sahrawi, direi, se Guerriero è d'accordo, di far intervenire subito Sandro Volpe. Sì, la Pasqua è un momento importantissimo per la cristianità, questo è evidente, quindi noi abbiamo voluto, con la disponibilità ormai storica appunto di Don Andrea, legarla a un altro momento, a un ennesimo momento di dialogo con una parte invece dell'Islam, del popolo Sahrawi.
Sahrawi sono stati invasi da un altro pezzo dell'Islam, come tutti sanno, loro sono però estremamente pacifici, hanno voglia appunto solamente di raggiungere la libertà e questa libertà la chiedono solamente grazie ai mezzi della diplomazia internazionale. Ecco, secondo noi meritano un premio, per questo motivo continuiamo di anno in anno a proporre appunto questa loro tragedia della crocifissione, come diceva anche qui Don Andrea Pucci, e quest'anno appunto c'è questa bella mostra che dà la possibilità di rendere visibile la loro sofferenza e la loro ingiustizia. Questa mostra come potrà contribuire concretamente al sostegno della lotta Sahrawi? È una cosa molto particolare, ma questi grandi mezzi di informazione di cui siamo dotati attualmente, questo avvento dei mass media diversi da 20 anni fa, ci consentono poi di proiettare queste immagini che voi fate anche nelle tende dove sono rifugiati appunto i profughi Sahrawi. Quindi darà a loro sicuramente uno spirito di positività, perché al di qua del Mediterraneo ci sono persone che tengono in qualche modo al dialogo, alla pace e cercano di costruirla con delle attività sicuramente importanti. E l'altro dato di riflessione è che secondo me un po' anche i nostri governanti a livello regionale, a livello anche nazionale, verranno comunque a rendersi conto di ciò che noi stiamo facendo oggi e potrebbe essere anche per il futuro governo uno spunto di riflessione. Bene, allora come nasce questa mostra, come hai selezionato gli artisti, cosa troveranno i telespettatori quando verranno qua alla Compagnia dell'Assunta a visitare? Una mostra favolosa, poi quest'anno in collaborazione con Facciamolo venire, Antonio Bruno, un famosissimo scultore pratese ma che da tanto tempo affianca Guerriero con altri artisti pratesi dei quali ora noi leggeremo il nome, ma in questa mostra ci sono artisti un po' di tutta l'area metropolitana fiorentina. Allora, come ti sei inserito in questa mostra, Antonio? Ma tramite lui, che lui si appoggia su di me, a fiducia, io porto dei colleghi, pittori, scultori, penso che sia una bella cosa. Certo, meglio ricordiamo di tutto, la pace. Io ho portato una rosa. E ora la nostra regia la proporrà ai telespettatori. Ho portato una scultura, una rosa, che vuol dire la pace, no? Più che una rosa. Certo. Ricordiamo che Antonio Bruno in questi giorni è in mostra anche allo storico Palazzo Datini di Prato, in una mostra dal titolo Artisti a Prato, che sta avendo un grandissimo successo, molto visitata e ha avuto recensioni favorevoli. Allora, gli altri artisti, leggiamo subito i nomi? Sì. Allora, sono Angela Pratesi, Sipontina Paloscia, Deborah Frati, Jacopo Fontani, Claudia Giusti, Marco Augusti, Antonio Bruno, Fernando Montagnier, Nicola Mancino, Lia Pecchioli, Cristina Falcini, Marina Nannicini, Valentina Ristori, lo stesso Guerriero dell'Orso, Luciano Faggi, Patrizia Gabellini, Giusy Gramigni, Anna Maria Guarino, Nicolas Butler e Edward Butler. Delle novità quest'anno favolose, abbiamo allestito in collaborazione anche con lui una vetrina di oggetti antichi di alto valore, diciamo, almeno come... Però io vedo anche una bicicletta da corsa. Sì, quella è una bicicletta d'epoca mia. Ecco, E poi c'ho 2 quadri, lì, qui insomma abbiamo fatto qualcosa di migliore secondo me quest'anno, anche gli scultori hanno portato della roba meravigliosa. I nostri telespettatori ai lati di chi ha parlato fino a questo momento avranno riconosciuto 2 personaggi che frequentemente popolano i nostri incontri con l'arte. Si tratta di Daniela Foscoli e Alessandro Canonaci. Di Daniela la ricordiamo nel coro Cantano Tutti, Canta Anch'io, nell'associazione Incontri, che è un'associazione di solidarietà che ha sede a Campi Bisenzio, della quale fa parte anche Guerriero e che noi da tanti anni, credo da 25 è stato calcolato in questi giorni, seguiamo con la nostra emittente. Alessandro è stato proprio in occasione della mostra del Palazzo Datini nostro ospite, in quel frangente ha reso omaggio al grande Curzio Malaparte, oggi invece renderà omaggio a Guerriero dell'Orso. Insomma, siamo in linea. Stamattina, da ieri, io sto recitando Lo scibile umano, perché ieri appunto lessi un brano molto importante di Maledetti Toscani, stamattina ho recitato Carducci, Pascoli, stasera reciterò D'Annunzio, nel mezzo c'è Guerriero, con 3 poesie. La prima è appunto sull'Africa, molto molto attuale, sul popolo Sahrawi, è stata scritta anni fa da Guerriero,
e oggi ha degli echi, negli anni ha assunto degli echi completamente differenti e molto attinenti alla realtà che stiamo vivendo. Le altre due sono due di estrazione dal linguaggio poetico romano di Guerriero, molto divertenti, perché non si può scordare le origini di Guerriero, sono molto divertenti. Io reciterò due poesie di due autrici che sono presenti attualmente qui insieme a Guerriero, una è Angela Pratesi e l'altra è Giuliana Mulinacci, nonché un paio di poesie di Guerriero molto emozionanti. Da oggi sono disponibili con i biglietti per la lotteria per l'accoglienza ai bambini saravi, che sarà poi tirata a sorte con i premi questa lotteria di luglio in una scena qui proprio a Santa Maria a Novoli. Vento, vento, vento africano, vento impazzito, distrugge le dune insanguinate, urla dalle trincee, arabi contro arabi, Africa nuda, gli stanno negando la libertà, Africa senza nuvole, il cobra nero, la vipera del deserto, non giustiziano più nessuno, il popolo è in fuga verso il profumo della terra. Vento, vento, vento africano. Altalena di Giuliana Mulinacci. Avanti Indre, l'altalena va da sé, scompiglia il vento i biondi capelli, scompiglia il vento gli anni più belli. Ciò che è, ciò che sarà, un'altalena, libertà. Oltre l'azzurro, Angela Pratesi. Canta spumeggiante l'onda che lentamente ruota sulla riva i sassolini lucenti. Mentre l'acqua li accarezza, io mi specchio nel vuoto. Al largo un gabbiano vola in alto fino a disperdersi tra le nuvole. Guerriero dell'Orso, Diamanti. Dio ha tracciato un nuovo sentiero dove passerai tu. La tua mano sporca dall'ultimo acquerello dove hai spostato le nuvole per dipingere il cielo. Piccola goccia, non è pianto, ma rugiada, sta scivolando nel tuo viso dorato. Respirando quest'aria del nuovo cielo, silenzio, è la sua voce, sta cristallizzando il vento. Silenzio, è una donna, il percorso. Ho nostalgia della terra dove posai i primi passi. Mi destavo con il rifrullo delle ali degli angeli. A passi lesti ogni giorno cambiava l'odore della terra che calpestavo. All'orizzonte si accappò il sole. Fu una lunga notte. Mi destai con il fischio del vento. Senza umiltà imboccai un lungo sentiero. Un'ombra mi era accanto. Somigliava a Dio. Si fermò qui. L'odore del fiume della terra appartiene a questa città. Grazie. Roma de oggi. Venimo dali castelli, avemo suonato per i cantori de stornelli, e mo se fermamo Arpincio,
andò il suono dei mandolini, scenne fino a San Pietro e andò a tarda sera Roma s'addorme. Se ne andiamo al Colosseo a suonare gli stornelli, per chi la notte gli piace più del giorno. Se famo sti soni per riempire il cuore de sti poveracci, e al risveglio di Roma gli lassamo i rintocchi del campanone. E poi l'ultima che si intitola Er povero. Er povero. Me sto a perdere la capoccia con la figlia dello Scopino, detto Passo de Quaglia. Ci vedo il mondo da sta figlia. E il Passo de Quaglia non me può vedere, dice, con i cristiani che so povero, non è de che morì, ma io a Luisa gli voglio bene. E il prete di famiglia mi dice, non c'è benedizione per i poveri, non si devono innamorare. Me ce puggica il cuore, me ce puggica.